Fiorella Franchini, Corallion, edito da Kairos. Fiorella Franchini, un racconto magico, il fascino della mitologia greca, ma anche l'intramontabile messaggio di saggezza dei greci, vero? Sì, Napoli, città greca, e Corallion narra una storia antica, una storia che ricorda luoghi che non hanno mai smesso di evocare una speciale magia, una speciale meraviglia. In Corallio appunto si parla di Partenope e della sua sirena, di Chime, di Cuma e della sua Sibilla, quindi una terra dove c'erano segni divini, una terra di battaglie, di religiose bellezze. E nei versi di un vecchio Cidaredo il racconto di avventure, di amori, di spada, di fuoco, popoli antichi, quelli che noi spesso dimentichiamo, popoli dell'antica Opicia, quindi dell'antica Campania, Sarrasti, Mamerti, Cimmeri, Tirsenoi, un luogo magico che ci riporta indietro nel tempo per ritrovare l'anima di una città. Dalle 21.30 a Buccino, provincia di Salerno, quinta edizione del Volcei One Jazz, concerto con Mario Nappi in trio, ospite Marco Zurzolo. Grazie per l'attenzione, a tutti voi. Buon pomeriggio.